Ma lì in giù Cautiva Ciao a tutti Facciamo lo shampoo a cautiva La shampoo marca del castello Sperto Non veniamo tutti i dati Sperto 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 Cripp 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 Mi ha fatto Cripp Oh Schiacciolo Schiacciolo Voi lì Stai cercando Ho schiacciato un pezzo di cacca Sperto Devo stoppare aspet Sperto Sperto Cripp Ma vedi la pasta se mua Grazie Grazie. Devo toglierlo, il puccio. Se ci sta ti... ciao. Ciao, proprio. Brava Vale. Ah, così il freno. Sì. Cauty non è molto... Brava. Brava Cauty, pacca? Cione. Ma cosa pacca? Pacca così. Ah, ok. Ciao piccato. Ma c'è da lei. C'è da lei un telefono. Cionei un telefono. Cionei un telefono, ma cosa pagare. Alla c'è da lei un telefono. È un po' di più. Cionei un telefono. Cionei un telefono. Cionei un telefono. Il telefono. Cionei un telefono. Cionei un telefono. mi ho scontato mi ho scontato mi ho scontato mi ho scontato oh mi ricordo che un trampo dai che cazzo fa? dai eeeey tu sei mare? cosa senti un carodello? vai vai sto facendo un video vai vai lo scari oddio carino questo video terrore no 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 terrore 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 ma io non ho la mano ferma ma io non ho la mano ferma terrore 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 Vai andare Oh no Dove devo andare E mo Finchè la marca va Lascia andare